Il Signore lo conosce, Bezio Evangelio, in illo tempore, Iesus. Onnipotente Dio, creda non posso se altri lo videsse, che per lo detto mio, qui, io tua incarnazione facesse, ma se aver potesse nella tua casa il sangue, alcun sapore, la mente mia, di mio cuore sarei amplacati, con un altro pensiero, pigliate, pigliate il essere di Dio, e stabilise l'anima mia, te l'offro dal profondo del cuore, che a nulla vale la missione mia, per secola e sicuro, in veri ti nascondi Dio verace, e giunge in un tipote, col guaro del tatto, viva voce, solta al vicino, all'anime devote, io t'adoro e non mi impane, vino redolente, mistero della nuova gente. Vedere, io non posso, mio Signore padrone, lo tuo prodigio, ma stotte a riguardare come il ladrone, che chiuse l'occhio sul tuo cigno morto, e ne ebbe conforto, perché vide nella tua passione il seme della tua ressurrezione. Chi sei tu, cotanto chiaro? Chi sei tu, cotanto bello? Chi sei tu, cal mondo amaro? Dai nel cielo sicuro, stelle. Chi sei tu, senza peccato? Veder vorrei, come Tommasso, le tue piaghe sanguinanti amare, col dito tremante esplorarti il costato, per inebriarmi del sangue che con la vita al mondo è dato. O se stingo ogni cociore che le mie membra sale, sì che la fede mi rompe, divampi, il bene universale, che mi liberi dal male, e sia di paradiso l'ultima armonia, di fede e pegno per la colpevole anima mia! Guardate, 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 l'ostia bianca è intervigliata! Come sangue, Nicolás! Venite a Correvo, quel prete, voi caduto! Così sapete, Correvo, perché gli ha divenuto! Come tu sei caduto! Avisti maloneva per dottor! O qualcuno ha percosso! Con mano, con bordone o con trafiero! Sull'altare guardate, e perché è caduto solo, e saprete, quel che ritornate sul corporale e non voi giudicate, anche diròvi tutta la ragione perché è caduto solo, che celebrando ebbi il mal pensiero che Cristo in carne non scendesse, come invece è vero! Adoro te devo a te latesteitas, cui subis figuris bere latitas, ti vise corneum totum subicit, cui a te contempla, bus totum te ficit. Vì, tu staccus, bus pus in te fallitum Sper auditus oro, tuto treniscium Credo qui, qui dixi, lei filius, Nio vero veredica disperius. O memoria alle mortis domini, Nio vero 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 veri,